raccontare la nostra passeggiata nella valle del fiume Lete e nel paradiso terrestre dantesco, luoghi di grande suggestione e impreziositi dalla storia e dalla natura. Il Lete si presenta come un fiume dalla particolare bellezza, è uno fra i più importanti corsi d'acqua della Campania. Nasce dal massiccio del Matese, alle pendici del Monte Ianara, a poco più di 1000 metri di quota, in provincia di Caserta, e sfocia nel Volturno dopo aver percorso 20 chilometri. Nei pressi del comune di Letino, il suo cammino è interrotto dalla diga di una centrale idroelettrica, costruita all'inizio del Novecento, generando così un piccolo lago artificiale, il lago di Letino. Negli anni 60, un nuovo sbarramento del corso del fiume ha creato un nuovo lago artificiale, chiamato Gallo Matese. Oltre la diga, le acque del Lete si inabissano per 500 metri in cavità carsiche, denominate grotte di Pelgo. Successivamente il corso del fiume attraversa il territorio dei comuni di Prata Sannita e Pratella, dove decine di sorgenti delle straordinarie proprietà effervescenti, dovute alla presenza di componenti ferrose, sulfuree e magnesiche, alimentano fin dall'Ottocento gli stabilimenti di imbottigliamento della nota acqua minerale. Chiunque può sorseggiare quest'acqua benefica presso le numerose fontanelle presenti in questi preziosi borghi. Un'altra particolarità di questo meraviglioso corso d'acqua è la presenza di una folta vegetazione, un ambiente incontaminato e paradisiaco dove vivono rare specie di animali, in particolare insetti, uccelli acquatici e pesci di acqua dolce. In più, lungo le sponde del fiume si trovano erbe spontanee officinali, utilizzate sin dall'antichità, e piccoli gioielli naturalistici come la cipressita di Ponte Greca, di circa 70 ettari risalenti al 1500. Ciò che rende il fiume Lete degno di nota è anche la sua storia, i miti e le leggende che ha ispirato in diverse epoche e che non tutti probabilmente conoscono, oltre a svariate opere d'arte, film, libri, fumetti, giochi e musica. Lete era una divinità nella mitologia greca e il suo nome significa oblio, dimenticanza. Come tale è citata nelle Epitome di Apollodoro e nella Teogonia di Esiodo, in opposizione a sua sorella gemella Mnemosine, la dea della memoria. Memoria e oblio creano un campo unificato, poiché solo nella dialettica degli opposti si genera nuovo equilibrio. Secondo un'antica leggenda, il Lete prenderebbe invece il nome da una principessa longobarda di nome Letizia, che bagnandosi in questo fiume trovava ristoro nelle sue pene d'amore nella dimenticanza. Nella letteratura classica il Lete compare nell'opera di Aristofane, l'Irane, nella Repubblica di Platone e nell'Eneide di Virgilio. È un fiume degli inferi dalle acque prodigiose che davano l'oblio a chi ne bevesse, permettendo di rinascere a nuova vita. Se ne parli inoltre nell'Orlando Furioso di Ariosto e nella Gerusalemme liberata di Tasso. Anche nella letteratura straniera il fiume Lete viene menzionato in romanzi come Fausto di Goethe, Don Juan di Byron, Eugenio e Eugene di Puschkin, Alla ricerca del tempo perduto di Proust e in alcuni versi di Keats, della Dickinson, di Alan Poe, di Sylvia Plath, mentre Baudelaire intitola addirittura una poesia. Arriviamo così a Dante che nella Divina Commedia colloca il fiume Lete o Lete nella Divina Foresta, spessa e viva, in una natura incantevole e perfetta, sulla cima del Purgatorio, nel paradiso terrestre, dove sorge una fonte soprannaturale, alimentata da Dio stesso. L'acqua che vedi non sorge divina, che ristori vapor che il gel converta, come fiume che acquista e perde lena, ma esce di fontana salda e certa, che tanto dal voler di Dio riprende, quant'ella versa da due parti aperta. Anche per Dante il Lete ha la facoltà di cancellare definitivamente il ricordo e qualunque traccia di peccato, ed egli stesso ne verrà immerso come purificazione estrema delle colpe terrene per mano di Matilda, una donna dalla bellezza luminosa ed eterea che rappresenta la purezza dell'anima che si è liberata dal peccato originale. Ok. E l'ama apparve, sì come egli appare, subitamente cosa che disvia per meraviglia tutt'altro pensare, una donna soletta che si già e cantando e scegliendo fior da fiore, onde era pinta tutta la sua via. Deh, bella donna, che a raggi d'amore ti scaldi, si vo credere a sembianti che sogliono essere testimoni del cuore. Veniate in voglia di trarreti avanti, disse io a lei, verso questa riviera, tanto ch'io possa intendere che tu canti.
tosto che fu laddove le erbe sono bagnate già dall'onde del bel fiume, di levar gli occhi suoi mi feci dono. Non credo che splendesse tanto lume sotto le ciglia a Venere, trafitta dal figlio for di tutto suo costume. Accanto all'ete scorre un altro fiume, le Nue, il cui nome significa memoria del bene, in analogia con la sua funzione che è quella di ravvivare il ricordo delle giuste azioni compiute. Gli anime più grandi che arrivano del Nether hanno quindi come dono l'oblio del male e la memoria del bene. E l'acqua di questi due fiumi, nati dalla medesima fonte, è il Nether di cui parlano poeti classici che cantarono il mito dell'età del loro. Da questa parte con virtù discende, che toglie altrui memoria del peccato. Dall'altra, d'ogni ben fatto la rende. Quinci le te, così dall'altro lato, e uno è, si chiama, e non adopra se quinci e quindi pria non è gustato. Picanticamente poetaro, l'età dell'oro è suo stato felice, forse in Parnaso è sto luogo sognaro. Qui fu innocente l'umana radice, qui primavera sempre ogni frutto. Nettare è questo, di chi ciascun dice. Matelda, muovendosi lungo il lete con la grazia di una ninfa, trascina Dante tra le onde del fiume, costringendolo a bere l'acqua dell'oblio, mentre un coro di angeli intona la canzone Asperger me. Poi, quando ancora di più di cor rendemmi, la donna che io avevo trovata sola, sopra me vidi e diceva, tiemmi, tiemmi. Gatto Maria nel fiume in fin la gola, e tirandosi me dietro, sentiva soppresso l'acqua lieve come scura. Quando fui presso alla beata riva, a Spegers me, si dolcemente dissi, che nel suo rimembrar, non ch'io lo scriva, la bella donna, nelle braccia pressi, abbracciammi la testa e mi sormesse ove convenne che io l'acqua indottissi. Dopo aver bevuto la dolcissima acqua del fiume Eunoe, Dante acquisisce una dimensione spirituale più alta ed è in grado di intendere la verità e di varcare il limite tra il mondo degli uomini e quello divino. Se io avessi, lettore, più lungo spazio da scrivere, mi pur canterei in parte lo dolce per che mai non m'abbia fatto. Io ritornai dalla santissima onda, di fatto sì come tante novelle, rinovellate di novella tonda, puro e disposta a salire alle stelle. Questo nostro viaggio, che è cominciato nei luoghi geografici e testuali del fiume Lete, per concludersi nelle pagine del poema dantesco, oltre a darci l'occasione di conoscere il suggestivo territorio casertano, ha prodotto in noi un convincimento, e cioè che nell'oblio non c'è salvezza. Occorre tenere vivo il passato attraverso il ricordo, perché così che il ricordo si fa memoria. La memoria si fa storia e cultura. Anche in un tempo come il nostro, così lontano da quello di Dante, la commedia può essere per noi una bussola per non smarrirci e ritrovare il bene dove tutto sembra oscuro e confuso. Leggendo le sofferenze, ma anche la grande speranza di Dante, noi ragazzi, reduci da due anni terribili di pandemia, scossi da nuovi venti di guerra, ritroviamo fiducia in noi stessi e proviamo a guardare positivamente al nostro futuro. Dante di Gesme Domine Isopo et mundabor Lava.